Buongiorno, in diretta da Focus TG, vediamo subito una notizia pubblicata dal Gazzettino, un altro incidente sul lavoro gravissimo, è esploso uno stampo in fabbrica, è successo a Magnago in Friuli Venezia Giulia. Daniel Taffa muore a 22 anni trafitto alla schiena da una scheggia incandescente. Ieri era stato il suo compleanno, ci collegheremo tra poco con la nostra redazione di Pordenone. Ancora furti, spaccate, 3 colpi in 10 minuti, sono stati presi d'assalto i magazzini del distributore, il bar e l'officina di via Terraglio a Mogliano nel Trevigiano. I colpi sono stati ripresi dalle telecamere del distributore che intorno alle 5 del mattino hanno filmato un furgone con a bordo 3 malviventi mentre sfondava le barriere d'ingresso. Il primo colpo, quello al bar del distributore, non è andato a segno. A quel punto la banda si è spostata nel magazzino del distributore dove i ladri hanno rubato un'idropulitrice e tappetini per auto e altro materiale. Ad aver avuto la peggio l'officina poco distante in cui i ladri hanno rubato un computer per l'analisi delle centraline. Oltre alla merce sottratta, in tutti gli esercizi ingenti danni agli edifici. Sul fatto indagano i carabinieri, al vaglio i filmati delle telecamere di videosorveglianza del comune. Non c'è davvero tregua ai furti e alla violenza gratuita, alle aggressioni. Ieri il ministro degli interni Piantedosi ha promesso un aumento della videosorveglianza, 3 milioni di euro stanziati, però di fatto poi il territorio è scoperto e servono più uomini e più mezzi. E 24 ore dopo l'aggressione shock di via Sant'Antonino a Treviso, ai danni di un anziano 86enne, si è costituito un ragazzo di 15 anni che ha detto: mi ha rimproverato perché stavo facendo chiasso e l'ho colpito con un coltellino. Vediamo. Prima ha chiamato il 112, poi si è presentato con la madre in caserma dai carabinieri dicendo di essere lui il ragazzo in bicicletta ricercato per l'aggressione ai danni dell'86enne di Sant'Antonino. 24 ore dopo il ferimento shock dell'anziano è stato un 15enne a farsi avanti ammettendo di averlo colpito con un coltellino di cui si sarebbe disfatto subito dopo l'accaduto. Studente incensurato, il teenager avrebbe usato l'arma al culmine di un alterco nato per futili motivi ancora da appurare. Il ragazzo potrebbe essere stato redarguito perché fumava o per qualche manovra azzardata fatta in bici. Sembra escluso il movente economico. Ora a decidere del suo futuro immediato sarà la procura dei minorenni. Quanto alla vittima, è rientrata nella propria abitazione dopo degli accertamenti sanitari. A far di scudo i familiari, compresa la moglie, che per prima si è allertata vedendo il marito rientrare a casa sanguinante dopo essere stato al bar. Va male, sì. Io e mio marito ha perso tanto sangue. Siamo venuti a casa alle 3 della notte. Mio marito sta meglio, ma è a letto. Noi siamo gente semplice, vogliamo stare in pace. Prima che il ragazzo si facesse avanti, i militari gli stavano già con il fiato sul collo. A Setaccio erano finite le telecamere tra via Sant'Antonino, luogo dell'aggressione, e via Podgora, dove si trova il bar frequentato dall'anziano, il John Foster. L'86enne era stato qui anche prima dell'aggressione per una veloce partita a carte. Meravigliosa, meravigliosa, gentilissima, come tutti gli anziani, insomma, quelli che vengono qua, sì, assolutamente. Che sono gesti che sono inconcepibili, non si può capire la motivazione proprio. Ed è meglio che non lo dica cosa penso, perché i ragazzini di adesso non sono seguiti, cioè possono fare quello che vogliono. Penso proprio che sia un fatto molto molto drammatico. Essendo minorenni non credo sia fatta giustizia, ecco, di questo. Andiamo nel Padovano, dove 3 minorenni sono stati arrestati dai carabinieri di Mestrino, sarebbero i responsabili di rapine ai danni di 2 ragazzi. Rapinato alla fermata dell'autobus da un gruppo di coetanei che con una scusa banale lo hanno accerchiato, aggredito pretendendo denaro. La vittima è un 18enne che, spaventato e dolorante per le botte, ha consegnato 40 euro. L'episodio è avvenuto venerdì pomeriggio a Selvazzano. Il giovane ha poi avvisato subito i carabinieri prima di andare in ospedale per medicare le ferite. Grazie alla descrizione fornita dalla vittima, i carabinieri di Mestrino, arrivati sul posto, hanno arrestato in flagranza 3 ragazzi residenti nella provincia di Padova, ritenuti responsabili della rapina in tasca
avevano ancora il denaro appena estorto con la forza. I militari hanno inoltre accertato che i 3 erano anche gli autori di un'altra rapina, sempre con lo stesso metodo, avvenuta ai danni di un 14enne. I 3 bulli violenti, tutti minorenni, sono stati arrestati. La procura dei minorenni di Venezia ha disposto per i 3 gli arresti domiciliari in attesa dell'udienza di convalida. E abbiamo intervistato il padre di un 19enne trevigiano che è stato pestato in pieno giorno dai soliti componenti, le baby gang. Vediamo. Quello che fa rabbia è che sia successo a quell'ora, in quel posto, con 2 ragazzi. Io chiedo alle istituzioni una cosa semplicissima: come possiamo far andare in giro i nostri figli tranquilli? Perché con le regole che ci sono adesso, dove sono più tutelati i delinquenti che non le brave persone, non funziona. È uno sfogo amaro quello del padre del 19enne aggredito e picchiato dal branco di bulli, un ragazzo di Trevignano che giovedì scorso in tarda mattinata si trovava a Padova per andare all'università in via Ugo Bassi, con lui un compagno di corso. I 19enni vengono accerchiati dalla banda composta da almeno 4 giovanissimi, forse minorenni, vogliono solo e soltanto soldi. Quando appunto l'hanno chiesti anche a mio figlio le ha detto che non aveva soldi e effettivamente non li aveva. A quel punto l'ho cinto con il braccio attorno al collo e ha cominciato a stringerlo. Lui si è divincolato e si è allontanato. L'hanno raggiunto di nuovo e gli hanno tirato 3 pugni in faccia. Una violenza cieca, senza freni. A raccontarlo è un dettaglio che rivela con ogni probabilità un modus operandi. L'individuo in questione aveva delle monete in mano proprio per far diventare più consistente il pugno. E se aveva, come immagino io, le monete in mano, a questo punto anche con un'arma, perché diventa una mano come quella del pugile truccato. 25 giorni di prognosi per una frattura tra zigomo e mascella, ma più che il dolore fisico, il trauma è psicologico. Il 19enne è rientrato all'università nelle scorse ore. È preoccupato per continuare a frequentare la scuola in relazione al fatto che deve uscire allo stesso posto ed andare avanti per la stessa strada. Io ho solo suggerito farla insieme ad altri amici, non fatela solo in 2 ma fatela in 4 o 5, e nel momento in cui vi viene imposto di fermarvi o cose del genere, tutti assieme cominciate ad urlare, ma non è giusto. Da qui l'appello di un padre a comune, prefettura, forze dell'ordine. Quello che chiedo io è alle istituzioni: sti ragazzini hanno 15 anni, 16 anni, io credo che qualche mese di galera non gli faccia male. Diamo un altro titolo dei giornali, un titolo che è stato appena pubblicato: rissa in strada tra 40 bengalesi dietro la faida delle moschee. Un gruppo non avrebbe gradito l'apertura di un nuovo centro, la mappa dei centri di preghiera sul Gazzettino. E ovviamente c'è di mezzo anche il degrado, lo spaccio, e c'è anche, quindi a Vicenza si tenta di riqualificare le zone più degradate. C'è stato un sopralluogo del comune in Viale Dalmazia per constatare lo stato di avanzamento dei lavori. Sul posto ci sono Daniele Garbin e Simone Squarcina per la parte tecnica. Campomazzo, sopralluogo oggi del Comune per i lavori di riqualificazione di questa zona. Con me l'assessore ai lavori pubblici Cristiano Spiller, buongiorno. Buongiorno a tutti. Ecco, è una importante, insomma, è la prima volta che venite in questo posto e soprattutto che progetto c'è, perché sono in ballo 1.700.000 euro dei fondi del PNRR per un'importante opera di riqualificazione. È un progetto che era stato, come dire, lanciato con la precedente amministrazione, voi l'avete sposato, state completando, avete fatto però delle modifiche. Ecco, in questo momento cosa avete constatato? Quest'oggi abbiamo organizzato un sopralluogo anche con la stampa, perché è in atto l'intervento un po' più significativo e anche più costoso dell'intero progetto, ma i sopralluoghi da parte dell'amministrazione sono chiaramente frequenti in tutti i cantieri cittadini. Si stanno rifacendo i vialetti, il vialetto centrale e i vialetti laterali di Viale Dalmazia, con nuova terra solida, materiale naturale, drenante, condiviso chiaramente come tutto il progetto con la Sovrintendenza
sovrintendenza. Abbiamo deciso di modificare in parte il progetto, anche investendo circa 50-60 mila euro in più di risorse per rendere questa pavimentazione più resistente al carico anche dei mezzi pesanti. Viale Dalmazia, in generale Campomarzo, è un luogo molto importante per la città, dove da sempre si svolgono eventi anche importanti, ma anche in prossimità del futuro, in vista del futuro dei prossimi anni, dare una maggiore resistenza ai materiali di passaggio, insomma renderà questo spazio utilizzabile in modo più versatile anche per manifestazioni e eventi più importanti. Allora, questo è un primo stralcio, se ne sono due di 600 mila euro circa. Prevede l'installazione di nuovi lampioni, di alberi, poi e anche di queste 28 panchine che sono state un po' un motivo di polemica. Ecco, com'è la situazione? Avete deciso, avete confermato perché queste panchine? Allora, panchine antibivacco cosiddette, no? Confermiamo gli interventi sul verde pubblico, quindi nuove piantumazioni, una quindicina di alberi che ovviamente saranno giovani al momento della loro piantumazione, ma saranno alberi monumentali che poi ben si sposano col contesto monumentale di Campomarzo. Nuovi punti luce per illuminare non solo Viale del Dalmazia, che è abbondantemente illuminato, ma anche altre parti del parco, un consolidamento anche della roggia Seriola che corre nel margine del parco, e anche l'inserimento di queste nuove panchine che, a mio modo di vedere, è assolutamente scorretto chiamarle antibivacco, antidegrado, è una narrazione che non si sposa con la loro funzionalità. Sono oggettivamente panchine con i braccioli che permettono a tutti quanti di sedersi comodamente, anzi forse più comodamente, perché per i meno giovani è anche più facile sedersi e rialzarsi, e al contempo impediscono a tutti la possibilità di sdraiarsi. Siccome le panchine le acquistiamo allo scopo di sedersi, queste panchine con i braccioli svolgono pienamente il loro compito. Quindi io vorrei assolutamente uscire da questa polemica che secondo me è sterile, non sono panchine né antibivacco né antidemocratiche, guardiamo le cose in faccia come sono semplicemente panchine con dei braccioli. Ecco, prima di salutarci, quando potremo vedere i lavori conclusi? Avete già un'idea dei tempi? I lavori sui viali si concluderanno nell'arco di una settimana, 10 giorni, poi ci sarà bisogno di almeno 2 settimane per la maturazione del materiale, della terra solida, in modo tale da prendere e poi resistere ai carichi. Quindi entro Pasqua, sicuramente metà aprile, entro Pasqua, verrà riaperto il passaggio sui viali e sul parco. Le rimanenti opere verranno realizzate successivamente, ma sono interventi più puntuali che potranno essere realizzati a parco aperto e si dovrebbero comunque concludere entro l'estate. Vi dicevamo in apertura dell'ennesimo incidente sul lavoro, la morte di un 22enne successo in un'azienda di Maniago. Andiamo in diretta da Federico De Rossa, a te Federico. Sì, buongiorno direttore, ben ritrovato. Una tragedia sul lavoro nella notte intorno all'1:30 alla STM in via Monfalcone a Maniago, una ditta specializzata nello stampaggio a caldo. Durante proprio il turno serale di ieri sera, Daniel Taffa, operaio di 22 anni che tra l'altro proprio nella giornata di ieri aveva compiuto il suo 22esimo compleanno, ha perso la vita mentre lavorava vicino a uno stampo che per causa ancora in corso di accertamento è esploso. E diciamo che è stato letteralmente trafitto alla schiena da una scheggia incandescente che l'ha praticamente ucciso sul colpo. E sono prontamente intervenuti gli operatori del 118, ambulanza, vigili del fuoco di Maniago, carabinieri del comando di Spilimbergo e il personale della Spisal. Hanno provato a rianimarlo, però purtroppo per Daniel non c'è stato nulla da fare. Attualmente la salma del giovane si trova già all'ospedale di Pordenone. Il turno della mattinata per gli operai è stato sospeso anche per consentire l'ultimazione dei rilievi. Noi questa mattina ci siamo trovati all'esterno della STM
STM intorno alle 9, 9:15. Abbiamo visto che comunque il reparto degli uffici sta continuando a lavorare, come il carico merci. Abbiamo visto che molti camion, rimorchi che sono usciti con determinati materiali, però gli operai non stanno attualmente lavorando. Daniel era nato a San Vito al Tagliamento, era originario proprio di Vajont. Noi questa mattina ci siamo stati anche all'esterno dell'abitazione, abbiamo trovato e vissuto una situazione veramente molto tragica, molto triste. Molte persone erano accorse proprio in casa dei genitori, tantissimi giovani, tantissimi amici, tantissimi colleghi di lavoro che si sono stretti proprio attorno alla famiglia. Abbiamo sentito delle urla, dei pianti, soprattutto anche delle preghiere cantate, intonate veramente a voce alta. Abbiamo anche intervistato ai nostri microfoni un operaio che lavorava con Daniel e ha parlato veramente di una persona stupenda, come la stessa famiglia, dei lavoratori, grandi lavoratori, bravissime persone. E poi ci siamo ovviamente allontanati perché i familiari hanno continuato a ripetere per più volte: lasciateci nel nostro dolore. Noi ovviamente abbiamo rispettato la richiesta della famiglia, noi ci stringiamo attorno a tutti loro. Una tragedia veramente drastica, tristissima, un epilogo tragico. 22 anni, ricordiamo Daniel Taffa proprio nella giornata di ieri aveva compiuto 22 anni e il destino poche ore l'ha strappato alla vita, una vita strappata veramente troppo presto, e ci troviamo proprio qui all'esterno della STM di Maniago a documentare questa tragica tragedia sul lavoro. Per il momento da Maniago è tutto. Direttore, ti restituisco la linea. Grazie Federico De Ros della nostra redazione di Pordenone e di Udine. Giuseppe Vicenzi, vediamo i titoli del Corriere del Veneto. La morte di Giuseppe Vicenzi, l'imprenditore veronese, re dei biscotti, aveva 92 anni. E poi il crack, Banca Popolare Vicenza e Veneto Banca, i liquidatori recuperano 5,4 miliardi, 5 a Banca Intesa. Nord-Est, la nuova rivoluzione, gli SCEI ora si fanno con droni e intelligenza artificiale, inchiesta del Corriere del Veneto. Per quanto riguarda la cronaca rosa, le nozze di Jeff Bezos, il boss di Amazon, e Lauren Sanchez, l'intera flotta di taxi già prenotati, pare che si saranno celebrate, festeggiate queste nozze su uno yacht da 500 milioni. Spirale luminosa nel cielo, foto e segnalazioni sui social, ecco l'origine del fenomeno. Adesso andiamo sempre per la serie dei furti, in questo caso dei furti sventati. A Castello di Godego un bambino di 10 anni ha visto 3 banditi entrare nella sua abitazione e ha sventato questo colpo. Andiamo in diretta da Christian Arboit. A te Christian, con Nicoletta Rizzetto, a te. Direttore, buongiorno a te e a tutti i telespettatori di Rete Veneta. Hai detto bene, uno sventato furto, questa è la versione ufficiale, ma potrebbe esserci dell'altro. È un quadro in evoluzione, per certi versi inquietante, quello che sta emergendo qui a Castello di Godego. Siamo in via Caleoncino, qui con me ci sono i protagonisti della vicenda e anche il sindaco Diego Parisotto. Li vedete, il nonno Rino, la nonna Michelle, Rino Coldebella, la nonna Michelle che per prima ha raccolto l'allarme del bimbo di 10 anni. Quali sono i fatti? 24 ore fa, alle 14 del pomeriggio più o meno, il bambino rientrato da scuola dopo aver mangiato va da 2 amichetti in quella casa. Il tempo di consegnare un compito e di rientrare a casa quando si trova faccia a faccia con dei soggetti, 3 soggetti con il volto travisato che arrivano a tutta velocità a bordo di una Fiat Punto bianca da quel violo. Parcheggiano lì dove in questo momento si trova la nostra Fiat Panda, la nostra auto. Parcheggiano lì, scendono e appunto si trovano di fronte il bambino, un faccia a faccia, ma non solo. Signora Michelle, che cosa accade alle 2 di ieri pomeriggio? Che cosa le racconta il bambino? Sì, il bambino è andato a prendere i compiti, per si andava bene i compiti a sue amiche qua. Quando è andato è arrivato una Punto bianca da corsa, è parcheggiato là e viene fuori
3 uomini e era una donna seduta e 2 uomini cappucciati con la bocca sotto, vedevi la bocca, e lui ha preso paura, ha saltato a rete di qua e anche l'uomo è saltato a rete e correva dietro e lui ha preso, ha saltato ancora e è andato dai suoi amici di là. Ecco, perché questo è il punto, il bambino impaurito, bambino di 10 anni impaurito, di fatto si mette in fuga, prende paura, si mette in fuga e scavalca la rete. A sua volta uno dei 3 soggetti travisati salta la rete come a rincorrere il bambino, a rincorrere il suo... Perché se non aveva niente a che fare col bambino, andava a rubare, non correva dietro il bambino. E è saltato dietro il bambino, è saltato di là dalla rete. Dopo, quando il bambino ha visto che corre dietro, è saltato indietro, è scappato a casa sua dai suoi amici che sono a scuola assieme, e dopo è stato là, dopo non so, sono scappati, cosa hanno fatto, e dopo è tornato a casa pieno di paura e ha trovato la nonna che ha raccontato questa storia qua. Ecco, lei si è trovata davanti suo nipote tutto tremante, impaurito. Sì, sono andato da casa io qua. E aveva paura, ho detto cosa hai? Ha detto ieri 3 uomini cappucciati e ho detto come? E dopo si è scappati perché pensava che lui abitava su che casa là. Ecco, sono fuggiti a bordo di questa Fiat Punto Bianca e hanno usato questa direttrice, quindi attraverso i campi. Questo significa che forse conoscevano la zona. Sì, conosceva, sono scappati di là e mia figlia ha chiamato i carabinieri e sono venuti subito qua. Perché da qui insomma sembra una strada chiusa, quindi vuol dire che conoscevano la zona. Il terribile sospetto, questo è il punto, è che qualcuno volesse fare del male al bambino, perché se si trattasse solo di 3 ladri, perché rincorrere un bambino? Sì, anche io ho capito così, pensavo che volevano prendere il bambino perché correvano dietro. Quindi voi pensate come nonni, lei signora Rino, che possa essere addirittura un tentativo di rapimento? Penso di sì, perché cosa serve al bambino se pensa andare a rubare? Il bambino non si corre dietro, dopo salta la ringhiera, dopo risalta indietro, si corrono dietro, gli fanno prendere paura. Noi pensiamo a questa cosa qua capisci, direttore, qui assume tutto un altro aspetto questa vicenda, ci sono altri contorni. Sindaco Parisotto, appunto una vicenda inquietante, messa giù così. Sì, è una vicenda molto preoccupante, inquietante, come diceva lei. Io questa mattina, quando sono stato avvisato, insomma, mi sono subito allarmato e ho subito chiamato il comandante di stazione Cusinato, il quale mi ha garantito che stanno facendo tutti i controlli del caso e cercheranno di trovare questi malviventi. Ecco, mi vorrei sottolineare, insomma, da quello che mi hanno raccontato, la sensibilità e la delicatezza con i quali i carabinieri sono intervenuti, cercando di tranquillizzare il bambino e isolandolo, almeno portandolo un po' lontano dalle chiacchiere che inevitabilmente si sono create, per avere da lui, insomma, la testimonianza più autentica possibile, per cui sì, c'è un po' da stare preoccupati, ecco. Questo è, insomma, bisogna stare con le antenne ben alzate. Qui c'è un vicino di casa, buongiorno, che prima ci indicava la sua telecamera che sfortunatamente in questi giorni non è attiva. Guarda caso, ho cambiato contratto del telefono e non è stata più attivato, ecco. Perché appunto quell'occhio elettronico guarda proprio questa zona. Proprio giusto qua, in direzione del cancello qua, che se funzionava si vedeva il bambino, come ha detto, saltava di là della rete. Senta, lei conosce il bambino, conosce la zona, è un fatto veramente grave questo. Penso proprio di sì. Sì, perché anch'io ho dei bambini che vengono a casa dall'asilo e adesso sono un po' preoccupato. E c'è anche il papà dei 2 amichetti del bambino di 10 anni. Lei è molto preoccupato anche lei? Preoccupato sì, perché anch'io ho 4 figli e mi dispiace questo, specialmente quando vanno in giro da soli e sono in strada da soli, insomma. E sui nostri paesetti di campagna mi pare una cosa strana, insomma, che succede queste cose. Il vostro appello è che si faccia chiarezza totale. Di stare attenti ai figli, insomma, di accompagnarli a scuola o dove vanno, insomma, ma di accompagnare i figli, perché il mondo d'oggi è una cosa strana, insomma.
Lasciamo che la nonna vada a riprendere Justin a scuola, questo bambino di 10 anni che appunto ha preso un brutto spavento ieri nel primo pomeriggio. Sindaco, un appello finale. Sì, anch'io, come diceva il signore, invito i genitori a stare attenti ai propri figli, di accompagnarli, di andarli a prendere a scuola e cercare di collaborare insomma con le autorità per segnalare nel caso ci fossero malviventi o ci fossero delle problematiche di questo tipo. Invito le persone a non dare i messaggi via Facebook o via social, fate colpo di telefono il municipio, il sindaco, la polizia locale, ai carabinieri, perché è un passaggio più diretto e si può intervenire insomma conseguentemente. Ieri nelle chat si parlava appunto di un tentativo di rapimento, c'era un allarme. Diciamo che allo stato attuale non si può escludere nemmeno questo. Non si può escludere nulla, per cui le indagini sono in corso e mi auguro insomma che queste indagini ci porteranno a dire che questo non sia un percorso realizzabile, cioè che non fosse questo l'intento dei malviventi, ecco, questo volevo dire. L'importante è che i genitori stiano attenti, perché purtroppo di malviventi ce ne sono sempre di più e non è facile arrivare ovunque, dappertutto. Sindaco Parisotto, grazie mille, grazie davvero per la vostra disponibilità. Del resto il fatto va chiarito e va anche raccontato, perché per l'appunto è inquietante, questo è il termine che è stato utilizzato e da quello che sta emergendo è proprio così. Da Castello di Godego, direttore tutto, con Nicoletta Rizzetto ti restituisco la linea. Grazie molto a Cristian Araboit. Quindi avete sentito quello che sembrava un tentativo sventato di furto, potrebbe essere invece tentato sequestro di un bambino di 10 anni. Ieri il ministro degli interni Piantedosi a Venezia, insieme a Luca Zaia, 3 milioni per la videosorveglianza, però non bastano purtroppo in un territorio che è preda di bande di predoni, di ladri e di comunque malviventi che arrivano in gran parte dall'est, che entrano nelle case, e adesso addirittura si parla di possibili sequestri. Servono più uomini e più mezzi, ministro Piantedosi, più carabinieri e più agenti di polizia e più auto per fare un controllo il più possibilmente capillare di questa regione che è nelle grinfie della malavita. Adesso andiamo a Jesolo, perché 9 mesi dopo l'omicidio di un tabaccaio è stato fermato il presunto responsabile. In diretta Ilaria Marchiori, a te Ilaria. Sì, buongiorno direttore, buongiorno ai nostri telespettatori. Nega, si dichiara innocente il 35enne di origine albanese che è stato fermato dai carabinieri proprio per l'omicidio del tabaccaio 64enne Roberto Basso, che è stato ucciso lo scorso 6 maggio nella sua abitazione in via Antiche Mura a Jesolo. Qui alle mie spalle c'è la tabaccheria di Basso, che tra l'altro è stata restituita ai legittimi proprietari dopo che circa per 40 anni ha ospitato appunto il negozio gestito da Basso. Come vedete è tutto chiuso, all'interno stanno effettuando dei lavori ancora. Ci troviamo in piazza Marina, ricordiamo che il locale era finito sotto sequestro lo è stato appunto in tutti questi mesi dopo la scoperta dell'omicidio. Lo scorso 10 febbraio invece il locale è stato dissequestrato, mentre a fine febbraio era scaduto il contratto di locazione. Per questo il negozio è stato restituito ai legittimi proprietari. Non si sa ancora che cosa ne sarà e soprattutto se sarà riaperto e poi con quali finalità. Il fatto che invece il 35enne albanese si neghi insomma il suo coinvolgimento nell'omicidio ce l'ha detto proprio questa mattina il suo legale difensore, l'avvocato Pasquale De Falco, che però non ha aggiunto molte altre informazioni, anche perché proprio questa mattina l'ha nuovamente incontrato dopo che si sono visti ieri sera quando è stato portato nel carcere di Santa Maria Maggiore a Venezia, ma come potete immaginare non si sono potuti scambiare molte parole. Questa mattina un nuovo incontro e quindi poi nel corso della giornata cercheremo di capire se sono emersi altri dettagli o meno. Vero è che il suo avvocato ha comunque la bocca cucita, anche perché
che deve decidere il da farsi. Ci sarebbe a colpevolizzarlo, avrebbe portato i carabinieri proprio a lui una prova del DNA, però il suo legale ha detto che ci sono ancora molte altre cose da verificare e ancora non è certo, ancora non si capisce se i due si conoscessero o meno. Ricordiamo che il 64enne è stato ucciso nella sua abitazione di via Antichemura a Jesolo con un colpo alla testa e che ci vollero alcuni giorni poi per capire appunto che si trattò di omicidio. Subito la dinamica era risultata abbastanza chiara e dopodiché gli inquirenti si misero alla ricerca con tutte le analisi del caso per capire che cosa fosse appunto accaduto, e a distanza di circa 10 mesi sono arrivati al fermo di questo 35enne di origine albanese che, ve lo ricordo, vive a Jesolo con la famiglia, lavora anche a Jesolo. Ora però toccherà al giudice per le indagini preliminari decidere se queste prove raccolte dagli inquirenti siano sufficienti o meno a emettere l'ordinanza di custodia cautelare in carcere. Questo lo sapremo ovviamente nelle prossime ore. Qui da Jesolo, Lido, è tutto. Io restituisco la linea allo studio. Grazie Ilaria Marchiori, al nostro operatore Sandro Ponchio. I ladri in azione a Conscio di Casale sul Sile, è stato preso di mira il centro ippico, quasi 10.000 euro i danni stimati, magro il bottino, cioè tutto 10.000 euro di danni per un bottino di 8 euro. E per tutta l'area sono giorni difficili. Sentiamo Cristian Arboi. Ladri maldestri e poco esperti sicuramente. Che però hanno fatto tanti danni. Sì. 10.000 euro di danni più o meno a fronte di un bottino di soli 8. Questo è il bilancio del furto avvenuto nottetempo al centro ippico del Cristallo a Conscio di Casale sul Sile, punto di riferimento non solo locale per tutti gli amanti dei cavalli. I ladri hanno usato una violenza sproporzionata rispetto all'obiettivo. Lo racconta per esempio questa vetrata mandata in frantumi. Hanno usato questa scala per sfondare un vetro antisfondamento parecchio grande, che ha lavorato almeno un'oretta, ci ha messo. Una volta introdotti nei locali sopraelevati, i delinquenti si sono diretti verso la cassa del bar interno. Qui hanno arraffato i pochi spiccioli, hanno poi tentato di entrare in altri ambienti forzando porte e finestre, e questo probabilmente con un piede di porco. Un raid quindi devastante, dal quale però sono usciti a mani vuote. Sicuramente, essendo un posto che la notte è poco sorvegliato, magari uno è più tentato a venire qui rispetto ad altri posti, solo che purtroppo per fortuna qua da prendere c'è sempre poco, ma lo scoprono dopo. E non è la prima volta. L'anno scorso il giovane Massimiliano, 20 anni, nipote del titolare, si è trovato faccia a faccia con i ladri, 3 individui con il passamontagna poco fuori i capannoni. Poi intanto mi sono chiuso dentro la macchina perché cosa faccio? Ma riscendo anche, potrebbero aggredirmi e tutto. Chiamati i carabinieri, sono arrivati neanche dopo 3-4 minuti, c'è un lavoro eccellente però purtroppo non li abbiamo trovati. In realtà i ladri entrati in azione al centro ippico potrebbero essere gli stessi che da settimane stanno bersagliando l'area, abitazioni e negozi. La scorsa settimana nel mirino è finita anche la cooperativa di Conscio per il giovane Massimiliano, una considerazione amara. Sì, ma purtroppo la pena la paga sempre chi poi subisce il danno all'attività. Allora c'è il ministro dell'istruzione Giuseppe Valditara in visita a Padova ai centri di formazione. Sentiamo in diretta, c'è Federico Fusetti per noi, sentiamo. Investiamo qualcosa come 1.300 milioni di euro, 825 milioni soltanto sull'edilizia scolastica, e voglio sottolineare che non sono soltanto soldi PNRR, ma ci abbiamo aggiunto importanti risorse nostre, statali. Abbiamo avviato in Veneto anche Agenda Nord con uno stanziamento di 23 milioni di euro, perché la dispersione scolastica purtroppo tocca anche questa regione. Abbiamo avviato un investimento importante nel piano estate per dare un momento di riferimento anche a quelle famiglie che non possono permettere ai loro figli vacanze, e quindi per cui quando la scuola termina perdono un punto di riferimento. Abbiamo investito risorse anche nella digitalizzazione e quindi una scuola che guarda al futuro. Okay?
professori eroi si è parlato, però ci sono professori anche un po' ribelli, diciamo così, che fanno tra virgolette un secondo lavoro. Ma questo non spetta a me in questo momento parlare di una vicenda che fra l'altro riguarda una scuola privata, una scuola cattolica, una scuola paritaria, e quindi non è un rapporto di lavoro privato. Credo che ce ne sono proprio a Treviso, sono più di un caso. Ragazzi, penso di aver già risposto alle cose più importanti. Mi scusi, prego. Ho guardato gli orari di questa scuola. I ragazzi, se non faccio errori, però li guardate online tutti, fanno un'ora di italiano e un'ora massimo 2 ore di storia e geografia alla settimana. Lei diceva che la persona deve essere al centro. Si riesce a formare un buon cittadino con un'ora di italiano e un'ora di storia alla settimana? Noi abbiamo nella riforma del 4+2 e la stessa cosa la chiediamo ovviamente alla formazione professionale per essere accreditata e per poter arrivare al percorso che noi abbiamo immaginato nella riforma. Abbiamo previsto di potenziare italiano, matematica e inglese proprio perché italiano, matematica e inglese sono le 3 materie su cui l'istruzione tecnico-professionale e la formazione professionale hanno risultati formativi inferiori rispetto ai licei e quindi da questo punto di vista noi contiamo di rafforzare queste materie. Okay, grazie a voi. Grazie. Allora questo era il ministro dell'istruzione Giuseppe Valditara, 90 Padovana, grazie a Federico Fusetti e al nostro operatore Federico Cibotto. Adesso andiamo sempre in diretta invece a Cittadella perché c'è nell'Alta Padovana una grave carenza di personale ospedaliero ed è in corso una protesta della CISL. Andiamo da Mirko Cavallin e da Renzo Rigon per la parte tecnica. Te Mirko. Buongiorno direttore, bentrovati. Siamo all'esterno dell'ospedale di Cittadella, come hai detto protesta per l'Alta Padovana, ma questa è una seconda protesta dopo quella che il 4 marzo si è svolta all'esterno dell'ospedale di Schiavonia, quindi siamo nel territorio dell'ULSS 6 Euganea. Alla mia sinistra Andrea Ricci, che è segretario della CISL Funzione Pubblica Padova e Rovigo, poi c'è il signor Emiliano Bedon che qui svolge il ruolo di infermiere. Allora, su questi cartelli, Ricci, ci sono tanti segni meno. Cosa sono? Questi segni meno rappresentano la criticità del territorio. Ci troviamo in una forte carenza di personale. In numeri assoluti dal 2022 al 2025 l'ULSS 6 ha perso 234 lavoratori. A vario titolo non è stato garantito il turnover per dimissioni, per cessazioni dal servizio. Nell'ambito dell'Alta Padovana abbiamo una carenza di circa 134 tra infermieri e operatori sociosanitari. È chiaro che questo pregiudica fortemente quello che è il livello assistenziale che dovrebbe essere garantito alla cittadinanza. Non possiamo accettare come un dogma il tetto di spesa stabilito dalla Regione, oltre il quale praticamente non si possa andare ai fini delle assunzioni. La prima richiesta che facciamo è quella di ripristinare i livelli assunzionali garantiti a far data dal 2022 e 2 secondi dopo valutare anche un incremento del tetto di spesa a livello regionale. 234 colleghi in meno, cosa vuol dire per voi, Bedon? Per noi significa saltare i riposi, significa che ogni malattia di un collega siamo chiamati in servizio dal nostro riposo, significa fare più reperibilità in sala operatoria, in emodinamica, significa comunque essere sempre a disposizione dell'ULSS 6, non poterci permettere di richiedere un giorno di ferie, un giorno di permesso per accompagnare i nostri figli a far visite o i nostri genitori anziani a far visite. E siamo stanchi e stremati. Ecco, tanti vanno in pensione, beati loro, tanti invece vanno altrove. Sì, è un problema gravissimo questo, purtroppo il privato, c'è un'emorragia di personale sanitario, di tecnici di radiologia, di tecnici della riabilitazione, tecnici di laboratorio, infermieri che si licenziano dal pubblico per andare in privato.
Ecco, c'è prevista anche per Padova città una manifestazione prossimamente? Penso che possa essere assolutamente fatta una manifestazione in questa direzione, perché comunque è un problema complessivo che riguarda tutto l'ULSS 6. Non abbiamo ancora stabilito la data praticamente per la manifestazione. Ulteriore elemento che metto in evidenza è che la carenza di personale, come diceva il collega, si scarica sui carichi di lavoro di ogni dipendente, ma fa anche sì che aumenti l'esasperazione della cittadinanza che si presenta al pronto soccorso e che vediamo sfociare sempre più spesso in atti di violenza nei confronti dei sanitari. Vi ringrazio, è arrivata una dei tanti sindaci invitati, ne approfitto, Antonella Zoggia, sindaco di Trebaseleghe, invitati tutti i sindaci dell'Alta Padovana, grazie sindaco, oggi qui come sindaco ma anche operatrice della sanità. Sì, come operatore sanitario anch'io capisco bene le sofferenze del mondo e del personale del mondo sanitario e sono qui proprio a portare la mia solidarietà, perché sono profondamente convinta che la qualità del sanitario dipende dagli operatori, dalle persone che sono occupate e che lavorano a diretto contatto con i pazienti. Quindi è una cosa fondamentale salvaguardare gli operatori. Lei appunto anche da sindaco è a contatto con i suoi cittadini, quindi entriamo anche nel tema dei medici di base, della distribuzione dei carichi di lavoro anche per loro, oltre che in ambito ospedaliero. Sicuramente il mondo è molto complesso, quindi non ci sono soluzioni facili, però è una protesta sentita questa, perché lo sentiamo anche da parte dei cittadini, questa sofferenza e questa involuzione dei servizi sanitari. Dunque un tema che andrà evidentemente approfondito anche nelle prossime settimane con altre eventuali manifestazioni. Ringrazio i miei ospiti, Renzo Rigon alla parte tecnica, direttore, a te la linea. Sì, grazie Mirko Cavallin, grazie anche agli esponenti della CISL che stanno manifestando e continuiamo con la cronaca. In regia ci sono Renato Cappoia e Italo Morau per questa edizione del nostro telegiornale. Andiamo avanti con la cronaca, in particolare con una borseggiatrice che è arrivata in Veneto in trasferta da Milano per derubare un'anziana. Un furto con destrezza. È arrivata direttamente da Milano la borseggiatrice che ha preso di mira davanti al caffè Goppion nella centralissima piazza Borsa un'anziana 87enne sfilandole il portafoglio dalla borsetta. Arrestata dalla polizia è comparsa davanti ai giudici ammettendo quello che aveva fatto. Ho dei figli piccoli a casa e avevo bisogno di soldi, ha detto in udienza. Arresti convalidati per la donna 34enne bulgara. È stata rimessa in libertà ma dovrà presentarsi ogni giorno alla polizia giudiziaria di Milano, oltre al divieto di dimora in Veneto. Il processo per furto aggravato è stato fissato per il 10 luglio. Tutto è accaduto nella tarda mattinata di sabato. La vittima stava passeggiando assieme ad un'amica quando da dietro si sono avvicinate la 34enne ed una complice. Con destrezza le ha sfilato il portafoglio dalla borsetta, ma ad accorgersi del colpo una dipendente del locale che è uscita immediatamente. Sentita le urle e vistasi scoperta, la cittadina bulgara è fuggita gettando a terra il portafoglio. Immediatamente recuperato dalla barista e riconsegnato alla vittima. Inseguita anche da un passante, la donna straniera è stata bloccata fino all'arrivo della polizia. Per lei è scattato l'arresto in flagranza di reato. La successiva attività della polizia, grazie alle immagini riprese dalle telecamere di un esercizio commerciale della zona, ha consentito di ricostruire l'esatta dinamica dei fatti, attribuendo senza alcun dubbio il furto alla 34enne. Nei confronti della cittadina straniera, inoltre, il questore di Treviso, Alessandra Simone, ha emesso la misura di prevenzione del foglio di via e del divieto di ritorno in città della durata di 3 anni. Servizio di Daniela Sizia, sono arrivati i risultati della perizia sulla morte di Olesia, la 12enne ucraina che era stata investita da un treno in zona industriale nell'ottobre scorso. Avevano frenato appena vista una persona sui binari, ma non è bastato. È il risultato di una consulenza tecnica commissionata dal Tribunale di Padova per la morte di Olesia, la 12enne di origine ucraina, che il 10 ottobre dell'anno scorso stava tornando a casa da scuola e che per fare prima aveva attraversato i binari in via Friburgo.
La giovane, che abitava in zona San Lazzaro, evidentemente non aveva visto sopraggiungere il treno merci. Secondo la perizia, i due macchinisti, 65 e 63 anni, indagati per omicidio colposo, viaggiavano anche ad una velocità inferiore al limite imposto in quel tratto. Per questo le accuse contro i due potrebbero essere archiviate presto, mentre prosegue l'indagine sul fronte della sicurezza per accertare, cioè, se siano state rispettate tutte le misure di protezione dei binari, del passaggio con le sbarre, degli eventuali pedoni. Purtroppo tutte riflessioni che arrivano troppo tardi, dopo che Olesia, fuggita 2 anni fa dalla guerra con la mamma, è spirata in ospedale poche ore dopo essere stata investita dal treno. Servizio di Federico Fusetti. Andiamo a Trieste per il giallo della morte di Liliana Resinovic. L'ultima perizia ha accertato che è stata uccisa. Ci sono pesantissime accuse del fratello di Liliana, Sergio Resinovic, nei confronti del marito della vittima, Sebastiano Visentin. Sono sicuro che si sia trattato di un vigliacco e brutale femminicidio e credo che occorra fare indagini sul mio ex cognato Sebastiano Visentin, che non voleva perdere il controllo su di lei né la stabilità economica che il rapporto comportava. Secondo me bisognerebbe indagare anche sui rapporti col figlio di Visentin, sua moglie e la cerchia dei loro amici. Sono le durissime parole rilasciate all'ANSA del Friuli Venezia Giulia di Sergio Resinovic, fratello di Liliana. Che non vi fossero buoni rapporti si era capito, ma ora Sergio ha con decisione puntato il dito contro Sebastiano Visentin. L'allusione è pesantissima e non è la prima volta che il fratello della 63enne di Via Verrocchio dà un indirizzo chiaro su chi, secondo lui, dovrebbero essere rivolte le indagini per la morte della sorella. Ma Sergio allarga i contorni e chiede investigazioni mirate sul figlio di Sebastiano e la cerchia di amici. Un attacco frontale proprio mentre si attendono ulteriori disposizioni di accertamenti sui reperti del caso Resinovic. Non è da escludere che dopo la nuova perizia medico-legale sul cadavere di Liliana qualcuno possa venire iscritto al registro degli indagati. I nuovi studi infatti hanno delineato con maggior chiarezza lo scenario dell'omicidio. Servizio di Gianluca Paladin. E passiamo invece all'arresto di uno stalker mestrino. Analizzando il suo cellulare, i carabinieri hanno scoperto ricerche inquietanti su come uccidere la ex e quindi è stato arrestato un 37enne. Era diventato l'incubo della sua ex, tanto da farla vivere in un perenne stato di ansia e paura, ma ultimamente si era spinto oltre, aveva cercato in internet femminicidio e morire senza dolore. Per questo un 37enne è stato arrestato dai carabinieri di Mestrino. L'uomo, accusato di atti persecutori, aveva già un divieto di avvicinamento alla sua ex ed ora è stato arrestato dopo le indagini che hanno ricostruito tutti i suoi comportamenti molesti messi in atto dal novembre del 2024. Continui passaggi, appostamenti sia a piedi che in auto davanti alle abitazioni e ai luoghi frequentati dalla donna, chiamate costanti al telefono con un numero anonimo, minacce e intimidazioni quando la ex era tornata a recuperare i suoi affetti personali a casa dopo essersi trasferita dai genitori. Per questo l'uomo aveva già il divieto di avvicinamento alla donna e il braccialetto elettronico, ma dopo ulteriori approfondimenti e analisi informatiche i carabinieri hanno rilevato nei dispositivi del 37enne numerose ricerche su internet, tra cui una su come danneggiare un'auto riempiendo il serbatoio con un liquido diverso dalla benzina, cosa effettivamente riscontrata nell'auto della ex, e altre ricerche con parole chiave come morire senza dolore, omicidio, femminicidio o ancora su come procurarsi un'arma e su varie modalità per sabotare motori e freni di un'auto. Vista la pericolosità dell'uomo, è stato arrestato. Di Valentina Visentin. Adesso andiamo a Campo San Martino, dove è scattato lo sciopero da parte dei genitori della scuola primaria Marconi dopo l'episodio della lama nel pane, una specie di sciopero della fame. Vediamo il servizio. Il pezzo di lametta nella pagnotta di pane della mensa è stata solo la punta dell'iceberg di una lunga serie di brutti episodi accaduti nella mensa della scuola primaria Guglielmo Marconi di Campo San Martino. E così è scattato lo sciopero delle famiglie e degli alunni che per 3 giorni non faranno mangiare i propri figli a scuola. C'è chi si porterà il pasto da casa, chi tornerà invece a casa a pranzare. Una decisione dettata dall'esasperazione. Nei mesi scorsi infatti era capitato di trovare vermi nella frutta, in un caso anche una cavalletta nella porzione di carne, come dimostra
mostrano le foto, oppure un sasso nel riso. I genitori pagano fino a 100 euro al mese per il servizio mensa e sono arrabbiati per la situazione. Per fortuna l'episodio della lama non ha avuto conseguenze, ma solo per un puro caso l'alunna si è accorta e non lo ha ingoiato, altrimenti avrebbe rischiato grosso. Per domani è prevista un'assemblea dei genitori che incontreranno il sindaco Dario Luigi Tardivo in comune. È successo un fatto gravissimo, una lama di quella dimensione nel pane non era mai capitato, in passato erano capitati episodi legati a una qualità del cibo discutibile, ma fenomeni che possono mettere a repentaglio la salute dei bambini è un fatto gravissimo che non può capitare da noi come in nessun'altra delle scuole che è servita dalla stessa ditta o dagli stessi fornitori che fanno fede alle mense scolastiche. Il sindaco è un rappresentante della cittadinanza e quindi a sua volta è un genitore e siamo tutti nella stessa barca, quella di trovare delle soluzioni reali e concrete per dare un pasto adeguato e sicuramente salutare e che non crei problemi ai nostri ragazzi. Mi sento dalla parte dei genitori e insieme troveremo le soluzioni migliori. L'appalto della fornitura dei pasti all'Istituto Comprensivo Curtarolo Campo San Martino, di cui fa parte la scuola Marconi, è affidato alla ditta Camps di Bologna, colosso della ristorazione che ha appalti anche in strutture sanitarie ed RSA. L'azienda ha fatto sapere di aver sospeso i servizi con la ditta esterna incaricata di fornire i pasti freschi e non prodotti nei loro centri di cottura. Nel frattempo però le famiglie sono preoccupate per i propri figli e chiedono garanzie per la sicurezza alimentare. Ieri il ministro degli interni Piantedosi ha fatto capire che si potrebbero svolgere in primavera le elezioni regionali, quindi nel 2026, non nell'autunno del 2025. Ne abbiamo parlato ieri sera a Focus e anche della possibilità che il generale Roberto Vannacci possa diventare al prossimo congresso della Lega a Firenze il 5 e 6 aprile vice segretario del Carroccio. Sentiamo cosa ha detto ieri al riguardo Roberto Marcato. Mi faccia solo, visto che c'è questo leone meraviglioso, certo, qui, mi faccia ricordare che nel 2006 è mancato Beppin Segato, il 24 di marzo del 2006, grande patriota veneto, insomma mi sembrava giusto ricordarlo. Certo, certamente, ha fatto bene. Visto che ha segnato la storia di questa regione. Per quanto riguarda Vannacci, io insomma, mi sono espresso già molto nettamente anche nei mesi scorsi. Immaginare che lui possa diventare il vice segretario della Lega federale mi sembra un'ipotesi quantomeno suggestiva. Uno, perché non è iscritto al partito, immaginare che a rappresentare il sottoscritto come militante sia uno che militante non è, insomma lo trovo francamente inaccettabile. Due, ricordo che alla precisa domanda fatta da un giornalista a Vannacci se sia giusta la battaglia per l'autonomia, lui ha detto c'è già la riforma al titolo quinto, basta e avanza. Per un veneto questo, insomma, ecco, per un veneto leghista questo diventa difficile da digerire. Terzo, stiamo facendo una battaglia ideologica, politica, valoriale contro il riarmo, contro quegli 800 miliardi per riarmare i singoli stati dell'Unione Europea. E mettiamo un generale dell'esercito vice segretario. Mi pare che questo è abbastanza... Cioè, che messaggio diamo alla nostra militanza? Cioè, il partito compatto dice no a spendere per le armi e mettiamo un generale dell'esercito vice segretario. Ma questa roba qua... Cioè, siccome noi abbiamo perso una montagna di voti perché abbiamo annacquato la nostra identità, questa sarebbe l'ulteriore colpo a un'identità già di per sé sbiadita, per cui insomma, io spero ovviamente che siano rumors giornalistici e basta. Perché Rumors giornalistici e basta, ha detto Roberto Marcato. E ieri vi dicevo il ministro Piantedosi con Luca Zaia hanno parlato appunto di elezioni regionali. Sentiamo.
che il sistema autonomo regionale prevede una finestra primaverile in cui, se lo vorrà il Presidente, insomma se lo vorrà la Regione Veneto, si potrà votare. È il Ministro dell'Interno Matteo Piantedosi questa mattina in diretta da Palazzo Balbi a benedire l'apertura della scorsa settimana del Presidente Luca Zaia, per qualcuno un auspicio, al voto per le regionali agganciato alle comunali primavera 2026, un'opzione lanciata da Conegliano in occasione di quel "il mio mandato sta finendo", che finì su tutte le prime pagine dei giornali sdoganando il tema della proroga, ora quella che sembra la benedizione del governo. Ricomponendosi il primato dell'autonomia regionale anche su questa materia, quindi si potrebbe votare, secondo me anche, ma non so cosa ne pensino, però io dico si può votare anche in primavera. È innegabile che si stia facendo un approfondimento giuridico rispetto a questo. Verifiche giuridiche rispetto ad una finestra primaverile come previsto dalla legge regionale del Veneto e la convocazione prevista invece allo scadere dei 5 anni ad autunno. Direi che primavera sarebbe migliore semplicemente per un fatto, perché si andrebbe a spendere molti milioni di meno, visto considerato che tutti gli altri enti eletti assieme a questa regione, faccio l'esempio del Comune di Venezia, vanno al voto esattamente a maggio 2026, esattamente ovviamente molti mesi dopo la Regione Veneto. L'ennesimo approfondimento giuridico utile solo a guadagnare altri mesi di potere. Andrea Martella, segretario veneto dei Dem, ha definito clamoroso che il Ministro dell'Interno Piantedosi parli di una presunta libertà della Regione nel decidere la data del voto, come se i limiti temporali della legislatura non esistessero. Si vuole riaprire una discussione che dovrebbe essere chiusa già da tempo, annota Martella, che parla di tenace ostinazione di un'intera classe dirigente che non vuole lasciare il potere. Come si è visto anche oggi, c'è qualcuno che continua a lavorare, mi riferisco in modo particolare a Zaia, perché queste elezioni si spostino. Voglio dirlo ancora una volta, non ci sono ragioni giuridiche, politiche per spostare le elezioni, non c'è nessuna necessità di piegare le regole democratiche a vantaggio di una parte politica. Senatore Andrea Martella, segretario del Partito Democratico in Veneto, e di questa ipotesi di spostamento delle elezioni al 26 ha parlato anche Matteo Salvini durante la visita ai cantieri dell'ANAS per le varianti in vista dei Giochi Olimpici di Cortina. Era a Tai, di Cadore e poi anche a San Vito, vediamo. Secondo me ha senso. Ha senso innanzitutto perché Luca Zaia è stato uno dei protagonisti che prima di altri e più di altri ha creduto in questo evento, e quindi permettergli di inaugurare a Milano e di chiudere a Verona le Olimpiadi sarebbe, secondo me, rispettoso del suo grande lavoro. Poi non è che 6 mesi in più o 6 mesi in meno cambino la vita. Sapete come la penso, fosse stato per me non ci sarebbe un limite ai mandati, né per i sindaci né per i governatori, perché se uno è bravo lo rieleggono, se uno non è bravo anche un solo mandato è troppo. Però già sono contento che siamo arrivati a questo punto. E ieri Salvini appunto era in sopralluogo in questi cantieri sulla Lemagna, sulla strada statale 51 che va a Cortina d'Ampezzo, poi prosegue verso Dobbiaco, e sembra che queste gallerie di Tai e di San Vito possano essere pronte prima dei Giochi Olimpici, cosa che fino ad ora non era stata ancora confermata. Lei è stato qui a luglio, Ministro, la sua impressione oggi? Sono molto contento, emozionato direi. È il modello dei grandi eventi che però lasciano qualcosa di bello, di positivo, di atteso da decenni sui territori. Ringrazio i cittadini che stanno portando pazienza. Da luglio della scorsa estate ad oggi nei cantieri delle 3 varianti alla 51 di Alemagna, Tai, Valle e San Vito di Cadore si è lavorato senza sosta. La progressione è tangibile e fatti salvi stop and go causati dal rinvenimento di reperti archeologici, ma anche di una rara specie di farfalla e addirittura dell'aglio selvatico. La fine dei lavori si avvicina. I tempi sono rispettati, l'obiettivo è entro la fine dell'anno di far passare le macchine, i camion, non più nei centri storici ma di fuori. L'obiettivo è questo. Qualche minuto prima delle 16 puntuale sulla tabella di marcia, il Ministro alle Infrastrutture Matteo Salvini ha varcato il cantiere est a Valle di Cadore all'ingresso della galleria di 600 metri che consentirà di superare la strettoia del paese. Qui l'ultimo diaframma cadrà alla fine di aprile e l'inizio di maggio. Fra maggio e giugno toccherà l'ultimo costone di roccia nel tunnel lungo 1 chilometro fra Tai e lo svincolo di Nebbiù. A San Vito tutte e 4 le gallerie della variante
sono in corso di esecuzione, 2 di esse quasi completate. Lavorare molto velocemente sui calcestruzzi, le calotte, gli impianti tecnici che servono per poi aprire le opere, che è il nostro obiettivo fondamentale, aprire al traffico il prima possibile. È emozionante perché, avendo raggiunto l'obiettivo dei mondiali di sci di Cortina, come commissario ripetere questa performance per me è molto interessante. Invariato l'investimento complessivo di ANAS per le 3 varianti, che è di oltre 250 milioni di euro. Nei cantieri lavorano 400 persone fra operai e tecnici. Grazie agli operai abbiamo recuperato parecchio ritardo, perché se vi ricordate il dibattito sulla pista di bob a Cortina si doveva andare in Svizzera, in Austria, in Germania, negli Stati Uniti, in Canada, ovunque tranne che a Cortina, perché non ce l'avremmo mai fatta. Domani diamo la dimostrazione che si può fare. E poi in particolare per tutti coloro che andranno a Cortina, a prescindere dalle Olimpiadi, si tratta di un percorso più veloce, perché queste gallerie bypassano dei centri abitati con una strada, per chi la conosce, piuttosto tortuosa. Vediamo le Olimpiadi. L'azzurro dello skeleton Mattia Gaspari. Mattia Gaspari è stato il primo atleta a scendere lungo la nuova pista olimpica Eugenio Monti, che accoglierà le gare di bob, skeleton e slittino dei Giochi di Milano Cortina nel 26. I test sul nuovo sliding center, che sarà inaugurato ufficialmente oggi, proseguiranno fino a sabato con le discese di una trentina di atleti. Alle prime prove hanno assistito Salvini e il sottosegretario alla Presidenza del Consiglio Alessandro Morelli, che hanno commentato "ha vinto l'Italia", e così anche il governatore del Veneto, Luca Zaia. Questa è la dimostrazione che insomma la forza di volontà, la determinazione porta al risultato. Un'opera da quasi 120 miliardi in un anno realizzata. Mi ricordo coloro che dicevano che in Italia le opere non si riescono a fare, e soprattutto voglio ricordare che abbiamo risanato un versante di montagna devastato, un'autentica discarica a cielo aperto, e fra l'altro oltre ad aver fatto l'opera anche ripiantumata con 10.000 alberi. Non sarà solo la pista più iconica da un punto di vista sportivo, ci verrà il mondo intero con il bob, lo skeleton e lo slittino, ma definiamo la nostra Guggenheim Museum come quella di Bilbao. Qui si verrà a vedere un'opera iconica dal punto di vista architettonico e ingegneristico, e quindi ne vale il viaggio, ne vale la pena di venire a Cortina anche per quello. 2 minuti di pubblicità e torniamo con altra cronaca, state con noi. Abbiamo il titolo di apertura del giornale di Vicenza. Gira con 11 dosi di marijuana in tasca e viene arrestato. E poi uova di Pasqua a peso d'oro nei supermercati fino a 86 euro al chilo. E parla intanto il centro sociale di Giango dopo l'attacco leghista a Gaia Righetto, e siamo a Treviso, definita prof fanatica e indegna di insegnare. La petizione online a sua difesa supera le 2000 firme. Succede qualcosa di molto grave, l'attacco personale agli oppositori politici, l'aggressione scomposta verso il dissenso. È l'equivalente dell'olio di ricino di altri tempi. Sui social il centro sociale Giango prende per la prima volta posizione rispetto all'attacco alla sua portavoce Gaia Righetto, sferrato dal deputato leghista Rossano Sasso, che tirando in ballo Ilaria Salis ha parlato di una prof fanatica indegna di insegnare. Giango parla di caccia alla strega e conclude: respingere l'attacco a Gaia significa difendere tutti noi, la vita, la scuola, la società. Il tutto mentre sempre sui social si diffonde il link per firmare la petizione promossa da un gruppo di insegnanti a difesa della Righetto. Le adesioni sono già più di 2000. Sì, ho firmato convintamente perché penso che le liste di proscrizione debbano essere relegate a un passato oscuro che noi non vogliamo che si ripeta. Selezionare appositamente delle persone perché non la pensano sostanzialmente in linea con il governo senza
senza aver alcun tipo di manifestazione durante il proprio lavoro. Penso che sia una cosa assolutamente vergognosa e che disqualifica anche chi la porta avanti. Gigi Calesso di Coalizione Civica va anche oltre. Penso che sia necessario e urgente che venga proposto in Consiglio Comunale una deliberazione a difesa di Gaia Righetto dai volgari attacchi che sta ricevendo in questi giorni, dice. Un atto in difesa della libertà di espressione di tutte e di tutti. E non è da escludere, nei social già si fa cenno, che per Gaia si decida di scendere a breve anche in piazza per protestare contro l'attacco leghista e ribadire il concetto basilare. Giù le mani dagli insegnanti che liberamente esercitano la propria professione e che sono liberi di pensarla come vogliono e di non vedersi per questo pregiudicato il proprio posto di lavoro e il giudizio sulla loro professionalità. In questo caso è capitata a Gaia Righetto, che non debba ricapitare a nessun altro. È stata revocata l'espulsione di Happy, lo spazzino volontario dei quartieri padovani. You want to stay in Italy? Yes. Qualche settimana fa vi abbiamo raccontato la storia di Happy, il 27enne nigeriano, spazzino volontario nei quartieri padovani, che rischiava l'espulsione perché il permesso di soggiorno stava scadendo. Ne ha ora ottenuto il rinnovo. Dopo che la sua richiesta di asilo era stata respinta 2 volte, la commissione territoriale ha accolto il ricorso presentato dal suo team legale, sospendendo il decreto di espulsione. Happy ora si impegnerà ad imparare la lingua italiana, fanno sapere i suoi avvocati. Il ragazzo è arrivato in Italia nel 2017 in fuga dalla Nigeria perché perseguitato per motivi religiosi, racconta lui. Da anni spazza i quartieri padovani volontariamente. Molto ben voluto e apprezzato dalla comunità che aiuta, ora potrà restare nel nostro paese per altri 5 anni. Servizio di Francesco Rattai, lo stop del ministro Salvini al decreto che avrebbe dovuto fare chiarezza sulla questione degli autovelox. Il sindaco di Treviso e presidente dell'ANCI Mario Conte auspica che si tratti solo di un rinvio e che in breve si arrivi a definire una volta per tutte questa interminabile querella. Evidentemente hanno rilevato delle potenziali criticità in questo decreto, ma che verrà presto corretto, riscritto e ripresentato. Quindi soltanto un rinvio a quella che è una soluzione che è doverosa. Così il sindaco di Treviso e presidente di ANCI Veneto sull'ennesimo capitolo della questione autovelox, dopo lo stop da parte del ministro Salvini dello schema di decreto trasmesso a Bruxelles, documento che prevedeva l'omologazione d'ufficio di tutti gli apparecchi approvati da giugno 2017, mentre tutti gli altri si sarebbero dovuti spegnere fino al completamento del processo di omologazione. Una questione ingarbugliata, quella degli autovelox, originata dal paradosso tutto italiano in base al quale tutti gli autovelox sono autorizzati dal Ministero ma non sono omologati, e non lo sono perché mancano i parametri di omologazione. Fino a qualche mese fa l'autorizzazione veniva equiparata all'omologazione. Con il nuovo codice della strada questa equivalenza è venuta meno, aprendo la via ad una marea di ricorsi dei multati. Basterebbe davvero poco, intanto per mettere al sicuro le amministrazioni comunali e poi per far chiarezza da un punto di vista normativo. Noi siamo ben contenti di omologare le nostre tecnologie nel momento in cui ci saranno i parametri. Fino a quando non verranno stabiliti, però chiediamo che venga ripristinata che autorizzazione e omologazione sono equivalenti. Fino comunque a quel momento il Comune di Treviso sta dalla parte dell'Associazione Vittime della Strada, quindi per noi gli autovelox rimangono funzionanti. Il sindaco si appella comunque ai cittadini affinché autovelox o meno rispettino i limiti di velocità, perché spesso ne va della vita delle persone. Ricordo che tra coloro che fanno ricorso ci sono anche automobilisti che sfrecciano a 200 km/h nella tangenziale di Treviso, quindi non è una questione di qualche chilometro orario, ci sono violazioni anche importanti che assumono dei comportamenti molto pericolosi, che però rischiano di trovare degli appigli, dei cavilli che gli consentono addirittura di fare ricorso e in alcuni casi anche di vincere. Sull'Arena di Verona ampio spazio alla scomparsa di Giuseppe Vicenzi, simbolo delle imprese e dello sport di Verona. Le figlie ha sempre creduto nelle persone e nel lavoro. E poi i sottosora, le ricette, il consiglio di nonna Matilde: piuttosto di essere nessuno in tante cose, meglio diventare qualcuno in poche. Zaia ha commentato: campione
dell'imprenditoria. La Scaligera, figura centrale del basket veronese. Andiamo a Bassano del Grappa. L'Unione Montana non è in discussione, non sono a rischio le TV dei bassanesi, a dirlo è Nicola Finco, sindaco di Bassano, che rimanda al mittente le polemiche sull'Unione. Non c'è nessun problema per quel che riguarda i segnali televisivi, oltretutto spegnere i ripetitori sarebbe un vero e proprio reato penale, quindi i segnali e la gestione dei segnali televisivi in capo all'Unione Montana c'erano ancora prima che il comune di Bassano del Grappa trasferisse la funzione di polizia locale, quindi questo tema dei segnali televisivi con la polizia locale non c'entra assolutamente nulla, perché, ripeto, Bassano non uscirà dall'Unione Montana, anche perché questo è previsto dalla legge, quindi dal momento che abbiamo dei territori montani siamo obbligati per legge a rimanere all'interno dell'Unione Montana, quindi tranquilli tutti che non succede nulla. L'Unione Montana non si tocca e non si toccano neppure le TV dei bassanesi. A dirlo in risposta a quanto emerso nei giorni scorsi proprio sul tema del segnale televisivo a rischio in caso di naufragio dell'Unione è il primo cittadino di Bassano, Nicola Finco, il quale ribadisce ciò che sta accadendo in questi giorni. La sua amministrazione intende riportare a casa il servizio di polizia locale senza toccare l'impianto del sodalizio intercomunale. Il comune di Bassano del Grappa non uscirà dall'Unione Montana, stiamo solamente parlando di riportare una delega che qualche anno fa era stata data dal comune di Bassano all'Unione Montana, di farla ritornare in capo all'amministrazione comunale. Quindi non c'è nessun tipo di pericolo per l'Unione Montana, non c'è nessun tipo di pericolo per i segnali televisivi, quindi veramente non riesco a capire come mai ci sia tutta questa agitazione, perché il comune di Bassano del Grappa con la propria autonomia sta facendo determinate scelte per migliorare il servizio in città. Finco non chiude la porta in faccia agli altri comuni del territorio, aprendo invece a nuove collaborazioni. Poi, se gli altri comuni hanno bisogno del servizio, nulla vieta di fare delle convenzioni. In passato c'erano, mi sembra che la polizia funzionava anche nel resto del territorio, quindi Bassano è solidale e vuole aiutare gli altri comuni. Non capisco perché ci sia tutta questa ingerenza, ma quasi questo fronte nel voler bloccare a tutti i costi un'operazione che in questo momento sta facendo Bassano nell'interesse di Bassano, senza ledere gli interessi degli altri comuni, quindi veramente trovo tutto abbastanza assurdo. Intervista del capo della redazione di Bassano del Grappa, Ferdinando Garavello, e sempre da Garavello sentiamo le novità sul Tribunale della Pedemontana, che raccoglie ancora consensi ma che è ancora inattivo, inoperoso. Vediamo. Mi unisco a quella che è l'idea dei sindaci del territorio bassanese e non solo, perché c'è la necessità di avere a disposizione il Tribunale a Bassano, e se ci fosse anche la necessità faremo un'azione dimostrativa di peso. Di peso perché il territorio bassanese, che non è vicino a Vicenza, raggruppa tutta una serie di comuni limitrofi a Bassano, che sono comunque nelle province di Treviso ma anche nella provincia di Padova. Quindi capiamo bene che il territorio così dislocato, Vicenza non dà un servizio, anzi crea sicuramente dei problemi. Treviso è lontana, così com'è lontana Padova. Io che ho seguito il percorso da quando ero sindaco, per cui nel passato è sotto assedio, ma sono delle accuse quelle di... Credo che sia l'obiettivo principale far riportare il Tribunale a Bassano, perché questo è il problema principale che abbiamo. Credo che un servizio così nel bassanese, di un territorio così ricco e soprattutto così vasto, credo che meriti il Tribunale. Tutto quello che succede dopo è legato a dei fattori che non vanno certo nella direzione di dare delle risposte ai cittadini, per cui un fermo richiesta di portare il Tribunale a Bassano. A Vicenza la task force in prefettura è riunita per quello che sarà il quarto Bomba Day in 3 anni ed è previsto per il 13 di aprile. La data c'è, sarà il 13 aprile il Bomba Day a Montebello Vicentino. Si tratta del quarto Bomba Day in meno di 3 anni. Il primo il 24 aprile 2022, il secondo il 15 dicembre 2024 e il terzo il 9 marzo 2025. L'area delle operazioni avrà un raggio di sicurezza di 468 metri e stavolta saranno evacuati 120 residenti, 30 in più rispetto all'ultima volta. È stato deciso di
mantenere gli orari dell'ultimo Bomba Day, quindi apertura del centro coordinamento soccorsi presso la sala consigliare alle 7, 7:30, 8:30 sfollamento dei residenti, 9:15 chiusura dell'arteria autostradale e ore 9 inizio dei lavori da parte dell'esercito. Ordigno della Seconda Guerra Mondiale che è stato rinvenuto dagli operai del cantiere TAV sulla sinistra orografica del torrente Gua, pochi metri al di là del nuovo ponte della TAV e a circa 150 metri dall'area in cui vennero ritrovati i precedenti 2 ordigni. Si tratta di una bomba da 500 libre risalente alla Seconda Guerra Mondiale. Per permettere le operazioni per il disinnesco sarà chiuso il tratto autostradale tra Montecchio e Montebello, ma a preoccupare è proprio la viabilità che necessariamente si riverserà sulle strade cittadine. Ci preoccupa, infatti sarà un punto da valutare molto attentamente, anche perché le previsioni di A4 prevedono un incremento di traffico rispetto al precedente Bomba Day, quindi massima attenzione sia all'uscita dei caselli autostradali dove ci sarà la chiusura che lungo tutta l'arteria sia regionale che provinciale che attraversa il nostro territorio. E dopo la 4ª volta in cui Montebello si appresta ad affrontare un Bomba Day, il sindaco torna a chiedere si rivedano le procedure di indagine bellica durante i lavori. Va estesa, la bonifica bellica va estesa in maniera tale da evitare di fare un'indagine puntuale e ritrovarci dopo 50 giorni al punto di partenza con una nuova bomba, anche perché pensiamo ai residenti, che voglio ringraziare per la disponibilità e la pazienza che hanno avuto fino adesso, ma la pazienza a un certo punto finisce e continua ad aumentare sempre più lo stress. Oltretutto ci sono anche problemi per quanto riguarda il completamento della tratta della TAV, quindi anche i lavori continuano ad avere dei ritardi. Sicuramente bisogna valutare una nuova metodologia di indagine bellica. Sono partiti i lavori a Marostica, strade chiuse e tolleranza zero. Sentiamo. Sono iniziati i cantieri nell'area ovest di Marostica con chiusura al traffico per il rifacimento della condotta idrica e della fognatura di via 4 novembre e via Rimembranza. Stamattina gli occhi del sindaco Matteo Mozzo e delle forze dell'ordine erano tutti puntati sugli svincoli e le deviazioni per valutare l'impatto delle modifiche alla viabilità, ma anche per redarguire gli eventuali trasgressori. Dalle 9 la strada è stata chiusa e interdetta al traffico per avviare le operazioni propedeutiche a quello che saranno lo scavo, e devo dire che al momento, anche con l'utilizzo dei volontari nei punti più critici all'interno dei quartieri, non si rilevano particolari criticità. È filato tutto liscio o quasi, perché quando qualche automobilista distratto è transitato dove non poteva, ecco arrivare prontamente la tirata d'orecchi da parte proprio del sindaco, che sottolinea come oggi ci sia stata ancora tolleranza, ma dai prossimi giorni scatteranno le multe. Si fa finta di niente, perché quando poi si avvicina il sindaco e il poliziotto, sì, avevo visto il cartello ma pensavo di poter passare. No, se c'è il cartello di divieto, c'è il cartello di divieto. Io non capisco questa finta ignoranza e poi ci si lamenta dell'istituzione se fa la sanzione. Uno se la cerca. Il traffico leggero è stato deviato con sensi unici nei quartieri, mentre il traffico pesante lungo la Bertella di via Gazzo. Dicevamo, tutto è filato liscio anche in orario di punta e durante l'uscita degli studenti da scuola, ma purtroppo c'è sempre un po' di maleducazione da parte delle persone che rispondono male anche ai volontari, e questo me ne dispiace. Dai prossimi giorni si partirà con le sanzioni. Adesso, come ho detto, abbiamo dato ampia visibilità a quella che è la viabilità nuova, ci sarà la tolleranza nei primi giorni per capire e far capire alle persone, dopodiché partiremo con le sanzioni. La Ter di Venezia starebbe per vendere 201 appartamenti in quartiere Piave. In alcuni casi si tratta di vie intere, lo si è saputo dopo un accesso agli atti chiesto in regione. Questa zona di Mestre, costruita nei primi decenni del Novecento, è sostanzialmente in vendita. Le vie che vedete in queste immagini, via Cavalieri di Vittorio Veneto, via Duca d'Aosta, via Montesanto, nella loro quasi interezza, via Fiume e via Cavallotti in buona parte. Altre case sono sparse tra via Adamello, via Montenero e via Monterosso. In totale 201 alloggi racchiusi in un pugno di vie, una accanto all'altra nella zona di via Piave, fanno parte di un piano di alienazione di Ater al momento sotto verifica tecnica. Una vicenda
vicenda resa pubblica dalla consigliera regionale del Veneto che vogliamo Elena Ostanel dopo un accesso agli atti. In questo quartiere, come in tantissimi altri quartieri del Veneto, noi abbiamo edilizia residenziale pubblica che in realtà ha appartamenti sfitti e quindi che non vengono immessi nelle graduatorie, nonostante noi abbiamo persone in lista d'attesa, tra l'altro tantissime persone rispetto ad altre regioni d'Italia, quindi la situazione è drammatica. Dei 201 alloggi, più della metà, 104, è attualmente sfitto. La passeggiata si svolge in una città fantasma, nel mezzo di un patrimonio pubblico lasciato in condizioni di degrado. Cosa si fa? Non ci sono i soldi e quindi cosa si fa? Si vendono. È così che funziona. Prima li lasci andare, non ci sono i soldi. Poi cosa fai? Poi trasformi case ERP in case non ERP, poi le case non ERP le vendi. Fai un piano di vendita per recuperare quei 4 soldi che ti servono per restaurare alloggi di tua proprietà, che non funziona. Perché nel frattempo gli alloggi sfitti continuano ad aumentare. Erika Baldin siede in regione con il Movimento 5 Stelle e ha fatto una proposta di modifica di una legge regionale per consentire ai cittadini di partecipare e dire la propria nei CDA delle ATER. Quando c'era il governo Conte aveva fatto quel super bonus 110% che in realtà come ATER Venezia non è mai stato utilizzato, quindi quei fondi che sarebbero stati disponibili da subito per ristrutturare e risanare abitazioni come quelle che stiamo vedendo purtroppo nessuno li ha voluti toccare per ideologie politiche avverse. Il servizio di Filippo Foischi ha raccolto altre reazioni, sentiamo. È quasi mezzogiorno quando questo eterogeneo corteo di consiglieri regionali e comunali, di esponenti di associazioni per la casa e la residenzialità, di comitati e di semplici cittadini parte dai giardinetti di Via Piave. Per quanta fantasia si possa avere, ci si deve trovare sul posto per farsi un'idea di quanto sia estesa l'area di questo quartiere di Mestre, di cui ATER sta verificando un piano di alienazione che prevede anche la vendita di intere vie. ATER vuole far cassa sulla pelle e sul diritto alla casa dei residenti. La politica, la regione, anche il comune coprono questa operazione che va a tutto danno della vivibilità della città. L'Italia è il paese dello scaricabarile, ma sarà molto difficile, credo, per i presidenti che sono succeduti alla guida dell'ATER, tutti di nomina politica, cominciando anche da Speranzon, che è un potenziale candidato al sindaco di Venezia, sarà molto difficile per loro non dare spiegazioni sul perché il patrimonio ATER si sia degradato a questa velocità e perché soprattutto dai 2.000 alloggi sfitti che c'erano all'inizio del primo mandato Zaia siamo passati a 6.400 alloggi sfitti di proprietà dell'ATER. Dall'accesso agli atti risultano tutti i numeri civici, alcuni sono villette, altri condomini, in tutto 201 appartamenti, ma 604 sono vuoti e spesso abbandonati al degrado, gli altri sono ancora abitati e tra i residenti c'è chi viene a sapere la notizia dalla manifestazione. C'è la mia casa dove che sono io residente che è in vendita e io sono lì da oltre 35 anni. Anche prima c'era il signore che sono più di 30 anni che abita al 5. Prima di me stava mia nonna che è venuta appena hanno fatto queste case nel 25. Questi vendono anche case occupate pur di ridurre il patrimonio, cioè l'obiettivo deliberato di ATER Venezia è ridurre il patrimonio così risparmiano sui costi di manutenzione. Il grave è anche che 2 amministrazioni degli stessi colori politici alla fine non si sono mai parlati per avere una pianificazione di utilizzo di fondi del PNRR proprio per le aree degradate e che sarebbero cadute a fagiolo per questo tipo di interventi in queste zone. Ancora un break pubblicitario e ritorniamo subito. Nozze veneziane per Jeff Bezos e la fidanzata Lauren Sanchez, il 61enne fondatore e boss di Amazon, ha dunque definito data e luogo per il fatidico sì con la 55enne giornalista televisiva che nel 2018 ha soppiantato la prima moglie Mackenzie Scott. Secondo il New York Post il matrimonio sarà celebrato a bordo dello stesso mega yacht da $500 milioni su cui nell'agosto 2023 Jeff e Lauren festeggiarono il fidanzamento al largo di Positano con ospiti d'onore eccellenti tra cui Leonardo DiCaprio e Bill Gates. E adesso la spirale misteriosa che è comparsa nel cielo della bassa padovana. Vediamo.
In molti hanno segnalato, anche alla nostra redazione, come nel caso di questo video, lo strano fenomeno che si è potuto osservare nei cieli del nord-est ieri sera verso le 21, un fenomeno legato al lancio spaziale del razzo Falcon 9 di SpaceX, la società aerospaziale di Elon Musk. Il razzo è partito dalla base di Cape Canaveral alle 18:48 ora italiana, trasportando in orbita un carico di satelliti da ricognizione militare. Sganciati i satelliti, il Falcon 9, prima di rientrare nell'atmosfera terrestre, ha effettuato una manovra di rilascio del carburante e dell'ossidante residui nel serbatoio. Questa operazione ha generato un getto di materiale che, unito alla rotazione del razzo, ha formato la caratteristica nuvola di gas a spirale, visibile anche a grande distanza. Fortunatamente, quindi, quello che si è visto nei cieli non era l'arrivo degli extraterrestri, ma un affascinante effetto ottico che avviene quando viene rilasciato carburante in orbita. Un evento raro che ha lasciato molti veneti con il naso all'insù. Sono stati regalati a Giovanotti gli occhiali da marziano di semibasso, quelli con cui aveva stupito Sanremo e l'Italia dal palco dell'Ariston nel 2015. Un regalo per ricordare un amico che non c'è più, nel modo più bello. Gli amici di Sammy Basso hanno portato a Giovanotti gli occhiali da sole che il ricercatore, mancato nell'ottobre scorso, portava nel febbraio del 2015 durante la sua storica ospitata al Festival di Sanremo. Quegli occhiali da marziano con la montatura verde fluo sono stati conservati da quel momento in cui Sammy, la sua battaglia, la sua malattia rara sono entrati nelle case degli italiani. E qualche giorno fa, in occasione di un concerto di Giovanotti, Andrea Fontana e gli altri amici di Sammy li hanno portati al cantautore nel backstage per un momento di grande commozione e, perché no, di allegria nel ricordare la capacità di Sammy di sorridere alla vita sempre e comunque. Un insegnamento, il suo, che prosegue e si rinnova nei gesti, nelle parole, nelle vite di chi lo ha conosciuto. Poi, alla fine, come sempre succedeva quando c'era Sammy di mezzo, è finita con una grande festa di musica. Ed è giusto così. È partita ieri a Bassano il Grappa la settimana alpina che culminerà sabato con la consegna dei cappelli ai giovani cadetti e non mancano le novità. Sentiamo Vanessa Banzato. L'idea l'anno scorso si configurava come un esperimento. Quest'anno siamo alla seconda edizione e quindi entra nell'alveo della tradizione. Noi abbiamo tutta l'intenzione di rispettare le nostre tradizioni e quindi tutti gli anni i primi corsi di volontari riceveranno il cappello alpino qui a Bassano. Parte con questa bella notizia la settimana alpina a Bassano del Grappa, che culminerà sabato prossimo 29 marzo con la consegna del cappello a 103 cadetti al termine dell'addestramento nella scuola militare alpina di Aosta. Un grande momento per la città, culla dell'alpinità, medaglia d'oro al valor militare, ed è tanta l'emozione per le penne nere, a cominciare proprio dal presidente nazionale Ana. Venire qui, capire cosa vuol dire alpinità, cosa vuol dire essere alpini è importante. È importante perché questi possono essere veramente il nostro futuro e noi su questo crediamo, noi questo vogliamo e vogliamo veramente quel motto che è scritto su uno di questi monti sacri sull'Ortigara, per non dimenticare. Lei ha voluto precisare che non è una semplice cerimonia quella che ci sarà sabato. Sì, esattamente, non la inquadrerei nel concetto di cerimonia, ma l'inquadrerei nel concetto di esperimento, un esperimento lungo una settimana a Bassano, in cui vorremmo essere contaminati. Contaminati da che cosa? Da un'alpinità che qua trova residenza, casa, è iscritta in un DNA di tipo geografico. I cadetti, 24 donne e 79 uomini, saranno ospitati nell'ex caserma Montegrappa, che per una settimana intera rivivrà gli antichi fasti, o quasi. Rivivrà la caserma Montegrappa, sia pure con funzionalità ridotte e limitatamente allo spazio a noi assegnato, ma è un bel vedere, un bel sentire, vedere gli alpini che si muovono dopo tanti anni di nuovo all'interno per questa operazione, e speriamo che sia di buon auspicio per il futuro di questa caserma. Nei prossimi giorni i militari incontreranno le scuole, visiteranno i Monti Cari alla Patria, Grappa e Pasubio, si ritroveranno in appositi simposi e si caleranno tra la gente nelle libere uscite serali, e per le strade della città si torneranno a veder passeggiare i soldati e le soldatesse in divisa come in passato.
È tutto per oggi, grazie ai nostri registi Italo Morao e Renato Cappoia. Vi dico quali saranno gli ospiti di questa sera a Focus: Fabio Bui, Gian Antonio Darè, Claudio Grosso, Alessandro Loddo, Gennaro Marotta, Leonardo Padrin, Arnaldo Pitton, Stefano Valdegamberi. Grazie, buona giornata, arrivederci.